Potrei dirti qualcosa di me, ma non so niente di te, ma non fa niente anche se In strada si parla di me, il resto lo tengo per te Mi calma se questo è un rodeo, scusami, penserai il karma da io Fa caldo e ti cala il pareo Vuoi salire il sogno Range Rover? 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 Tutti che fanno il pitbull ma sembrate dei maltesi Per scrivere un mio pezzo vi ci vi... Comunque Simo, quella è la bottiglia di Dom Perignon Che abbiamo sbocciato quando abbiamo saputo che andavi all'isola Quando vuoi venire a prendertela, è qui Ma dove cazzo pensi di essere, zio? Al mare Ma ti metti qualcosa addosso? Tu metti la recondizionata Pa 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 Senti con i suoi mani che se dal cielo non piove Vroom vroom Vuoi salire il sogno Range Rover? E se tolgo in la barca se lo chiamo si commuove Vroom vroom Vuoi salire il sogno Range Rover? Vuoi salire il sognoació? Take your time, to trust in me, and you will find, infinity, infinity Dentro me c'è un altro me, mi finisce tutto il cash Compra l'erba nel deep web, nel weekend, spacca i club Dentro me c'è un altro me, che si è fatto la tua app Sede è un gran pezzo di me, che il criminale alla lupense Il criminale che viene in me Non è stato quello, quello che mi ha 왔ah Non c'è poco che ca driving ai-hah Non c'è poco che causse Eh, dei bisik Non mi è bello Io ho massimo Inf익li council B början E che ha 몇 가지 il banc consume Ciristro Un buon � Sì Alla prossima And then I saw her face And I'm a believer And not a trace Of doubt in my mind I'm in love Quanto sono alto raga Ma cos'è? And I'm in love Riley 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 Grazie.